che cosa succede una foppa dai due volti che ora fa paura. Un giorno Dottor Jekyll, l'altro Mr. Hyde. Una partita bella, l'altra brutta. Poi torna bella e ridiventa ancora una volta brutta. E intanto la classifica piange, si fa fatica a trovare spiegazioni. Corrente alternata che ad Urbino ha regalato una nuova sconfitta con annesso sorpasso anche delle avversarie. Le ragazze allenate da Mazzanti si sono arrese 3-1 e dal possibile secondo posto solitario in classifica si è passati al quinto. Mazzanti ha proposto la diagonale Bosetti-Piccinini in 4. Nel primo set c'è grande equilibrio con Di Giulio, protagonista sulla sponda marchigiana, e Francesca Piccinini su quella bergamasca. Il botte e risposta prosegue fino alla prima sosta tecnica, alla quale Urbino arriva in vantaggio 8-6. La Shadow Ducks costruisce però a muro le proprie fortune, chiude il primo set 25-19. Il secondo parte con Piccinini trascinatrice, la foppa mette la testa avanti. Urbino però è ancora perfetta a muro, con Garzaro su Ortolani e le marchigiane vanno avanti, 11-9. Nuco ed Ortolani provano a rimettere le rosso-blu nuovamente in partita, ma Moldovan prima e Di Giulio poi portano Urbino fino al 25-21 e siamo già 2-0. Urbino domina anche la prima parte del terzo set, Mazzanti allora getta nella mischia Vasileva richiamando in panca Bosetti. La mossa sembra in effetti giovare al gioco della Foppa Pedretti, che riesce a risalire la china andando al primo break tecnico avanti 8-6. Rosso-blu trascinate da una super Piccinini che resiste ai ritorni di fiamma di Petruscaite e Wilson, portando a casa il terzo set col punteggio di 22-25. Una gara che sembra riaperta e tutto rimandato quindi ad un quarto set combattutissimo, con la solita Petruscaite che apre un break di 8-3. Le centrali di Urbino sono le grandi protagoniste di questa fase confusa di gioco, in cui la foppa perde i giusti riferimenti in campo, sprofondando sul 12-4. Le rossoblu non riescono più a rientrare nel match, inutili le reazioni d'orgoglio di Piccinini e Nuku, mortificate nel match ball trasformato da un impeccabile Petruscaite.